Di Guido Gozzano, l'amico delle crisalidi. Una crisalide svelta e sottile, quasi monile, pende sospesa dalla cimasa della mia casa. Salgo talora sull'abbaino per contemplarla, e guardo e interrogo quell'esserino che non mi parla. O prigioniero delle tue bende, pendulo e solo. Soffri, il tuo cuore sente che attende l'ora del volo. Tu ti profili dal tetto antico sui cieli pallidi. No, non temere, sono l'amico delle crisalidi. No, non temere l'orride stragi, care una volta, mi dan rimorso gli anni malvagi della raccolta. Papili arginnidi, vanesse pieridi, satiri e speridi. Contemplo triste con la mia musa la tomba chiusa. Dormono in pace tutte le morte sotto il cristallo. Fra tutte domina la sfinge forte dal teschio giallo. O prigioniero delle tue bende, pendulo e solo. Soffri, il tuo cuore sente che attende l'ora del volo. Ti riconosco, profilo aguzzo, dorso crostaceo, irto, brunito, con qualche spruzzo madre perlaceo. Sei la crisalide d'una vanessa, la policlora, che vola a maggio. Maggio s'appressa, tra poco è l'ora. Tra poco l'ospite della mia casa sarà lontana. Penderà bota dalla cimasa, la spoglia vana. Andrai, perfetta, dove ti porta l'alba fiorita, e sarà come tu fossi morta, per altra vita. L'ale, si muoia perché morendo, sogno mortale, s'appaghi al fine questo tremendo sforzo dell'ale. L'ale, sull'ale l'uomo sopito, sopravvissuto, attinga i cieli dell'infinito, dell'assoluto. E tu che canti fisso nel sole, mio cuore ansante, e tu non credi quelle parole che disse Dante?